Un drammatico incidente stradale ha sconvolto la comunità di Codroipo nel pomeriggio di sabato 4 luglio, intorno alle 16 nel territorio del centro del Medio Friuli. Un uomo di 69 anni, classe 1957, ha perso la vita in un terribile schianto lungo la strada statale 13. La vittima, residente, proprio a Codroipo. Secondo le prime ricostruzioni effettuate dalle forze dell'ordine si è trattato di un'uscita di strada autonoma e che non ha visto il coinvolgimento di altri veicoli. Per cause ancora in corso di accertamento il conducente ha perso improvvisamente il controllo del mezzo, finendo fuori dalla carreggiata e andandosi a schiantare violentemente contro uno dei platani che costeggiano la strada. Impatto fatale. I traumi riportati non hanno lasciato scampo all'uomo e i soccorsi si sono rivelati purtroppo inutili. I sanitari non hanno potuto fare altro che constatare il decesso. La vittima, alla guida di uno dei mezzi della protezione civile, non è un volontario della stessa, bensì appartenente al gruppo Alpini della protezione civile locale. Il 69enne stava tornando a casa da Amaro, dove aveva presenziato a un corso di insegnamento in azione. Come detto, le cause della fuoriuscita autonoma del mezzo sono da verificare, sebbene l'ipotesi più accreditata resta quella di un malore durante la guida. Sul luogo della tragedia sono intervenuti anche i carabinieri della stazione di Campoformido. I militari dell'Arma si sono occupati di effettuare i rilievi di legge necessari a ricostruire l'esatta dinamica del sinistro, oltre a gestire la viabilità nel tratto stradale interessato.